Vai, seduta, è lontano, è vero Eh, è andato via quella, com'è bene? Vieni, cara, vieni, vieni Non mollare, cara, si scelta io Eh, non lo vede, più non lo vede Vieni, non importa, cara, vieni, vieni, cara, vieni Cara, brava, brava, vieni, non importa, vieni, scusola Vieni, brava, vieni, scusola, vieni Vieni, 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 vieni